«Sai di capire, tante parole! sprecate sul ciao e sulla rivederci che non ti fanno sentire alcun peso mostrarle o dirle lottiamo lottiamo fuoco con il fuoco bruciando tutto quello che c'è nel nostro sangue messi via senza sbocchi macchie schizzate rotte rivendicate e interrotte salva il tuo respiro non sprecare parole grazie a tutti grazie